può essere un'opportunità sempre che siano dotati degli strumenti che sono effettivamente utilizzabili per l'obiettivo che si prefigge evidentemente la scuola. Il problema grosso è che molto spesso le famiglie non sono dotate di questi strumenti e quindi i figli ne risentono e pertanto è difficile dare appunto questo tipo di risposta. Sicuramente proprio per fini didattici può essere una grande opportunità perché consente a noi di spaziare anche altre cose. D'altra parte gli spunti penso che vengano più dall'esterno e dal contesto vissuto personalmente. Io sono una studentessa e quindi posso dire questo, però cerchiamo di tirare fuori il lato positivo e di non... sì, Ma è un'opportunità persa per loro perché gli studenti devono andare a scuola. Sì, per diversi motivi, cioè diciamo che ha favorito soprattutto chi magari con i mezzi fa molta difficoltà a raggiungere la città, il fatto che comunque si inizia ad utilizzare anche la tecnologia in modo molto più approfondito rispetto a prima. Però allo stesso tempo sì, ha avuto dei riscontri positivi, ma allo stesso tempo ha fornito in qualche modo anche diverse difficoltà, soprattutto nel rapporto umano tra le persone. Ovviamente è un'opportunità per imparare di più, però, non trovo che ci sia un'opportunità assoluta come dire, nel futuro. Secondo me no. Cioè, lo studente a casa perde l'entusiasmo, perde il contatto con il professore, per cui secondo me la didattica a distanza penalizza gli studenti in questo momento. Sicuramente sì, però ma come ha detto la mia compagna, il rapporto tra compagni e tra professori e anche l'ambiente universitario si perde un po'.